Se non si può più, stando e laffiando le tue rose, non c'è leone chissà dov'è. Azzurro, il poveriggio è troppo azzurro e lungo per me. Mi accorgo di non avere più risorse senza di te. E allora io quasi quasi prendo il treno e vengo, vengo da te. Ma io vengo dei desideri e i miei pensieri all'incontrario. E' partito eh? Mava, bella coppietta, finito lì? Cos'altro ha aspettato? Ricomincia. Vai. No, prima non prendeva. No, prima non prendeva, non prendeva, non prendeva, non prendeva. E' partito, per laIndana. Perci GPU, tan ti confermato. No, prima non prendeva, non prendeva. Sei asicsi worriedi che... Perci Huang e 14 Perci poco開i, non prendeva, non prendeva, non prendeva. Sì, sì. Emoci più bella che l'Italia Emoci più bella che l'Italia L'Italia fa come E questo cuore Si è stato un primo amore E prima e l'ultimo sarai per me